Riuscire a intercettare i flussi turistici provenienti dal nord Europa che vedono persone, specie pensionati, trascorrere lunghi periodi di tempo in località dal clima mite, specie nei paesi che si affacciano sul Mediterraneo. Si tratta di quello che viene denominato il long stay winter, un fenomeno turistico in crescita che può fornire ottime occasioni di sviluppo ad un territorio come quello del Nuorese che punta su cultura, enogastronomia e turismo per rilanciarsi. Portale Sardegna, la società nuorese quotata in borsa, ha predisposto un progetto ritagliato per questo fenomeno, denominato Sardinia Island Long Stay Winter, un'iniziativa che vede la partnership con i comuni di Nuoro, Bitti, Posada, Caltellì e Puglia, che è stato illustrato ieri in città nel corso di un evento cui ha presenziato Massimiliano Cossu, fondatore e amministratore delegato di Portale Sardegna, e Rachele Piras, assessore al turismo del comune di Nuoro. L'iniziativa è stata ospitata nella sala conferenze del centro polifunzionale Arcobaleno. I visitatori che scelgono la formula del long stay winter non cercano solo un clima più mite, ma anche occasioni per partecipare a manifestazioni che gli facciano trascorrere in maniera piacevole le settimane e un mese di vacanza, conoscendo le tradizioni culturali ed enogastronomiche locali, con visite guidate a musei, a siti archeologici o di interesse ambientale. Il progetto ideato da Portale Sardegna comporta il coinvolgimento di aziende e di privati che abbiano delle abitazioni che, rispondendo a specifiche caratteristiche, possano entrare a far parte di una rete di ospitalità che accolga i turisti. Un progetto che, se attuato, potrebbe portare ricadute positive per l'intera economia del territorio. Portale Sardegna e i comuni partner intendono coinvolgere nella rete turistica non solo i cittadini in possesso di abitazioni, ma anche gli operatori turistici, i B&B, gli alberghi e le organizzazioni e le associazioni che operano sul territorio.